Applausi Gliardello Sara Saccente Carlo Applausi L'arrivento contralto per Tozzi Renato e Nuovo Valerio Applausi Clarinetti Amento la Valeria, Barbero Stefania, Battaglino Matteo, Biazion Marco, Boglio Fabrizio, Bollati Alex, Breusa Elena, Breus Michela, Broglio Federica, Buono Federica, Caerone Cristina, Canonica Jacopo, Ciuboratu Michela, Cogno Valentina, Capitari Cropus Serena, Purella Silvia, De Filippi Marta, De Fina Gianluca, Dogliani Elena, Donato Chetti, Ferrara Matteo, Ferro Anna Maria, Folchini Elisa, Gio Luca, Giacchone Marino, Giraldo Silvia Mantaleno Fabio, Marcellino Sara Applausi Martoglio Diego Moresco Simone Nocera Vanessa Novo Alessio Olivero Francesca Pissardo Chiara Maria Riva Davide Applausi Moresco Simone Moresco Simone Pezzano Alessandro Strono Marco Tessa Alessia Fai Valentina Fagli Mero Luca Gietti Roberto Giappoli Giacomo Moresco Simone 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 Alfagotto Sempre Vivo Irene Moresco Engineers Pistis Giovanni, Semprevivo Giulia, Viglione Francesca Claudi, Andreotti e Anna, Campo Benedetto Chiara, Cibradio Sara, Marocco Federiza, Susanna Nicolò, Timivella Valentina Prendiamo posizione della formazione, vi affichiamo quindi alle parole di Gianna Grivella Franco che presenterà il concerto e vi accompagnerà in questo pomeriggio. Grazie